Che succede? Quando moriamo? Sì, che cazzo succede quando moriamo? Tu cosa pensi che succeda? Parlando per me stessa? Parlando per te stessa. Me stessa. Me stessa. È questo il problema. È questo il vero problema di tutta la faccenda, la parola me. Non è quella la parola, non è giusto. Non lo è. Già. Non lo è. Come ho fatto a dimenticarlo? Quando l'ho dimenticato? Il corpo si ferma una cellula alla volta, ma il cervello continua a sparare tutti quei neuroni. Sono piccoli fulmini, fuochi d'artificio all'interno e temevo di disperarmi o di provare paura, ma non mi sento affatto così. Neanche un po'. Sono troppo occupata. Sono troppo occupata al momento a ricordare. Ma certo. Ricordo che ciascun atomo del mio corpo fu forgiato in una stella. Questa materia, questo corpo, è per lo più spazio vuoto dopo tutto. E la materia solida è solo energia, che vibra molto lentamente, non c'è alcun me. Non c'è mai stato. Gli elettroni del mio corpo si mescolano e ballano con gli elettroni del terreno sotto di me e dell'aria che io non respiro più. E poi ricordo che non c'è un punto in cui tutto questo finisce e io inizio. Io mi ricordo che sono energia. Niente ricordi, niente me. Il mio nome, la personalità, le scelte, è venuto tutto dopo di me. Io esistevo prima ed esisterò anche dopo e tutto il resto sono immagini raccolte lungo la strada. Sogni effimeri, piccoli, stampati sul tessuto del mio cervello morente. E io sono il fulmine che salta nel mezzo. Sono l'energia che alimenta i neuroni e sto ritornando. Attraverso il ricordo io sto tornando a casa. È come una gocciolina d'acqua che ricade nell'oceano, di cui è sempre stata una parte. Tutte le cose, una parte. Tutti noi, una parte. Tu, io e la mia bambina, e mia madre, mio padre, ogni persona mai esistita, ogni pianta, ogni animale, ogni atomo, ogni stella, ogni galassia. Tutto quanto. Ci sono più galassie nell'universo che granelli di sabbia in una spiaggia. Ed è questo che tutti noi intendiamo quando diciamo Dio. L'unico. Il cosmo e i suoi sogni infiniti. Noi siamo quel cosmo che sogna se stesso. È un semplice sogno che credo sia la mia vita ogni volta. Ma me lo dimentico. Puntualmente. Dimentico sempre i miei sogni. Ma adesso, in questo secondo, nel momento preciso, nell'istante in cui ricordo, riesco a comprendere immediatamente tutto. Non esiste il tempo. Non esiste la morte. La vita è un sogno. È un desiderio espresso di continuo, senza sosta, in continuazione, ancora e ancora, per l'eternità, e io sono tutto questo. Sono ogni cosa, sono
tutto. Io sono quello che sono.